Signore e signori, buonasera dal coro Viva Voce di Don Mas, che questa sera si presenta a voi con un canto della tradizione valdostana che apparentemente sembra una leggera e quasi spensierata danza amorosa, ma nasconde quella determinatezza e quella rabbia che caratterizza l'inglesina, la martire d'amore, che finalmente si riappropria della sua dignità e invece di continuare a sopportare silenziosa le derisioni di chi si burla delle infedeltà che ha subito o che dileggia il suo viso segnato dal tradimento, finalmente decide di vendicarsi. È una donna tradita, è un po' come un animale ferito. E allora, carica di quella furia, l'inglesina è pronta ad attraversare monti, valli, piani per sfogare la sua rabbia e per rendere giustizia ad un amore nato da uno slancio genuino di un'illusione giovanile. Ma forse alla fin fine, più che il desiderio bramato di strangolare l'infedele, quello che la appagherebbe è semplicemente raccontare la sua storia d'amore e far sì che questo sia un insegnamento per le giovani un po' inesperte delle cose d'amore. Nell'armonizzazione di Angelo Mazza, Inglesina. Successo perché vennero arricchiti di
statuette dalle sembianze di nobili dame, di cavalieri, che con l'aria aristocratica si muovevano al ritmo di danza, e così ornati da pizzi e merletti, danzavano garotte, romanze, facevano funamboliche acrobazie e soprattutto ridestavano questa passione per i tempi andati. Ma, come insegna questo spiritoso canto al ritmo di tango, nonostante il fascino che esercitano, non bisogna mai lasciarsi illudere e ammagliare da questi eleganti personaggi danzanti, perché non hanno scapole, non hanno milza e soprattutto non hanno cuore. E tutta la loro magica poesia e anche il ridente sarcasmo si spegne quando finisce la carica. Le vuote musiche. Grazie.
ascoltiamo Buona per chi come. Sorridi alla vita,
Questo è l'atteggiamento che noi vogliamo adottare e che vi vogliamo consigliare, perché non c'è modo migliore di ricordare Lucia e tutte le persone che ci sono state vicine che restituire al mondo quotidianamente il sorriso che ci hanno regalato finché sono rimasti in vita con noi. Di Claudia Favaro, Sorridi.